Musica Gillo Cascio stavolta non ti chiedo più la tua vita No, ma no, ma perché non è interessante No, ma la tua vita interessa moltissimo Allora io vorrei sapere qual è la città ideale E non esiste Ecco, è per quello che mi affascina Il tuo film è bellissimo, ma secondo te è la tua città ideale? La mia è un incrocio astratto che non esiste Irreale, una chimera fatta di Roma, di Palermo E adesso anche di Siena Visto che l'ho conosciuta e mi ha molto conquistato E quindi è fatta da queste tre città Mi spaventi dicendo che ti ho chiesto tutta la vita Allora signori, gli auguri più belli A Luigi Gillo Cascio, ti adoro I nostri spettatori Io ti ringrazio molto Io diciamo che parlare del film mi fa molto piacere E parlare di me che è un po' Non c'ho un'esperienza, una vita esemplare Ma intanto stasera ti premiano quindi? Stasera mi premiano per il mio lavoro, non per la mia vita E quindi sono... Ma giustamente Allora, intanto e buoni per stasera Io ti ringrazio moltissimo Saremo tutti in teatro affrettico per te Ecco, sei molto gentile, grazie Ciao a tutti Ciao Ciao, grazie Grazie a te Ciao Ciao a tutti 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 Ciao a tutti